I mercati delle pulci sono tra i luoghi più affascinanti di una città. Ognuno ha il suo e Lisbona non è eccezione. Oggi percorreremo il mercato di Santa Clara alla scoperta della fantastica Fiera da Ladra. Parleremo della sua storia centenaria, di alcune peculiarità del luogo che la ospita e di come sia cambiata negli ultimi anni. In particolare parleremo dei timori per la sua scomparsa dovuti alla trasformazione del vicino ospedale della Marina in imprendimento immobiliare di lusso. Attiva il campanello e vieni con me alla scoperta della Fiera da Ladra, un episodio speciale di Olissippo Nerd. La Fiera da Ladra è una delle fiere più antiche ed emblematiche di Lisbona, risalente addirittura al Medioevo. Il suo nome suggerisce l'associazione con oggetti usati o acquisiti in modo, diciamo, poco lecito. Il primo riferimento ufficiale alla fiera risale al 1272, durante il regno di Don Alfonso III, quando si svolgeva vicino al castello, nell'attuale Travessa do Chão da Feira. Nel XVI secolo il mercato venne spostato nella piazza del Rossio, vicino allo scomparso ospedale di Tutti i Santi, sulle cui scalinate le schiave e liberte di origine africana vendevano le cornie di vario tipo. Ne abbiamo parlato nel video sulla Lisbona africana. Dal 1823 in poi lasciò il Rossio, estendendosi a Passeio Pubblico, attuale Avenida Liberdade, fino alla Piazza d'Allegria. Dopo qualche peregrinazione, nel 1835 fu trasferita in Campo di Sant'Ana e finalmente nel 1882 si spostò nel Campo di Santa Clara, dove si trova ancora oggi. Una delle entrate principali alla fiera è fatta attraversando l'Arco di San Vicente, che prende il nome dalla vicina chiesa omonima dedicata al santo patrono di Lisbona. Sì, infatti il santo patrono di Lisbona non è Sant'Antonio come pensano in molti, ma San Vicente. Passando l'arco si entra in un ampio spazio conosciuto come Campo di Santa Clara, la cui storia risale alla conquista della città di Lisbona ai Mori da parte di Don Alfonso Henriques nel 1147. Infatti, essendo una zona pianeggiante, fu qui che si accamparono le sue truppe prima della grande vittoria. Questo anno venne posta la prima pietra della costruzione del monastero di San Vicente, in adempimento alla promessa fatta da Don Alfonso Henrique al santo di dedicargli una chiesa se fosse riuscito a conquistare la città ai Mori. Ed è per questo che San Vicente è il patrono di Lisbona. Il Campo di Santa Clara prende nome dal convento inaugurato nel 1294 dalle religiose dell'ordine francescano appunto di Santa Clara, che venne quasi completamente distrutto dal terremoto del 1755. Nel 1828 il terreno dove si trovava il convento venne occupato dall'arsenale e dalle fonderie dell'esercito e poi dalle officine generali di uniformi e attrezzature dell'esercito. Accanto al Campo di Santa Clara troviamo anche la chiesa di Santa Engrazia, oggi Pantheon nazionale, la cui costruzione è durata quasi 4 secoli. Ne abbiamo parlato in un episodio dedicato ai modi di dire di Lisbona. Dopo il terremoto del 1755, la zona orientale della città venne scelta da molti per cominciare una nuova vita e il Campo di Santa Clara fu uno dei luoghi più ricercati da famiglie nobili o borghesi che qui costruirono imponenti palazzi. Per rispondere alle esigenze di una società più moderna e urbanizzata, alla fine del XIX secolo si svilupparono infrastrutture urbane funzionali e igieniche, tra cui nuovi mercati in ferro. In questo contesto, la Companhia de Mercados e Edificações Urbanas, un'impresa privata, presentò al Consiglio Comunale la proposta di costruire il mercato di Santa Clara. La proposta venne accettata e il mercato inaugurato nel 1877. L'edificio venne costruito utilizzando le nuove tecniche costruttive del ferro e vetro su un'area di 1250 m². Secondo il contratto firmato con il comune, il mercato, dopo 50 anni di esplorazione privata, nel 1927 divenne municipale.
Negli anni '80 del XX secolo venne restaurato e subì alcune modifiche, come la creazione di un ristorante panoramico al primo piano. Ma la modernizzazione dello spazio non fu sufficiente a mantenere la sua funzione di mercato alimentare e nel XXI secolo è diventato un polo di dinamizzazione di attività culturali. La Fiera da Ladra fino a pochi anni fa era un luogo popolare, frequentato da lisboeti che cercavano oggetti di antiquariato, oggetti da collezione, dischi e molto altro. La fiera funziona 2 volte a settimana, il martedì e il sabato, attirando i visitatori sin dalle prime ore del mattino. Chi comincia a percorrerla dall'Arco di San Vicente, la prima parte è costituita da banchi in pianta più o meno stabile. Alcuni dei venditori si trovano qua ormai da più di 20 anni. Negli ultimi anni la fiera ha iniziato a cambiare, adattandosi alle richieste dei sempre più frequenti turisti. Accogliendo sempre più venditori di souvenir. Passeggiando tra le bancarelle si trova un po' di tutto, dagli oggetti d'antiquariato ai libri usati, dai vinili alle ceramiche tradizionali, passando per abiti vintage e gioielli fatti a mano. Questo mix di articoli moderni e retro fa della Fiera da Ladra un paradiso per chi ama il collezionismo e l'artigianato locale. Ma attenzione, non acquistare maioliche! Purtroppo l'aumento della richiesta di azulejos, le famose maioliche portoghesi, soprattutto da parte dei turisti, ha portato a un'onda di furti. Le maioliche vengono letteralmente strappate dalle facciate dei palazzi per poi essere rivendute nei mercatini come la Fiera da Ladra. Comprarle, anche se ignari della provenienza, significa essere complici di un reato contro il patrimonio. Esistono negozi specializzati dove si possono acquistare azulejos con provenienza certa. Scendendo la collina si arriva alla parte più spontanea della fiera. I venditori infatti cambiano frequentemente, le licenze sono attribuite settimanalmente e rinnovabili di volta in volta per un totale di 4 settimane. Molti dei venditori di questa zona tradizionalmente non sono professionisti, ma persone che vogliono guadagnare qualcosa vendendo oggetti e vestiti che hanno a casa e che non usano più. Negli ultimi anni ci sono stati diversi timori e rumori per la sopravvivenza della fiera, soprattutto la sua parte più spontanea che si svolge di fronte all'antico ospedale della Marina. Nel 2012 la Stone Capital ha acquisito per 18 milioni di euro l'antico ospedale della Marina che si trova ai margini del campo di Santa Clara. La Stone Capital è una società di sviluppo immobiliare che opera con un modello di business basato su acquisizioni strategiche e riqualificazioni di immobili, specialmente nell'area del lusso, con un modello di finanziamento che segue la logica dei fondi di investimento. L'impresa negli ultimi anni ha acquisito e trasformato diversi edifici storici della città in immobili di lusso. Il progetto Santa Clara Palace, per l'ex ospedale della Marina, prevede la ristrutturazione degli edifici esistenti e la nuova costruzione di 2 edifici. Con una superficie complessiva di 23.000 m², l'antico edificio verrà trasformato in unità residenziali di lusso, spazi commerciali e un'area verde interna. Di fronte a questo grande progetto, i residenti locali e l'Associazione per la difesa del patrimonio culturale edificato di San Vicente hanno contestato le nuove costruzioni,
sostenendo che la costruzione di nuovi edifici accanto al vecchio ospedale distorce il carattere del quartiere storico e viola il piano regolatore. Alcuni gruppi di attivisti per il diritto alla casa, in particolare Stop the Spacious, hanno accusato il sindaco dell'epoca, Fernando Medina, di favorire gli interessi dei grandi gruppi immobiliari, a discapito degli interessi della popolazione locale che sta venendo espulsa dall'area attraverso un processo di gentrificazione. I venditori ambulanti si lamentano della burocratizzazione del metodo in cui vengono attribuite le licenze, sempre più difficili da ottenere da parte dei piccoli venditori spontanei che popolavano la fiera, e dal grande aumento dei controlli da parte della polizia. Come abbiamo visto, la parte più spontanea della fiera si trova proprio nel largo di fronte all'antico ospedale della Marina, il che spinge a pensare che esista una volontà di igienizzazione e regolazione dello spazio. Sia il comune che la Stone Capital garantiscono che non esiste volontà di alterare la fiera, che si vuole rimanga centrale nello spirito del quartiere. Chi conosce la fiera da molti anni nota però una grande differenza nella sua struttura, sempre meno spontanea e con sempre più piccoli artigiani che vendono prodotti interessanti soprattutto per i turisti. L'utilizzazione spontanea dello spazio, con la presenza di venditori non professionali che cercavano un complemento alla loro rendita mensile, così come la frequentazione da parte dei residenti che cercavano oggetti a poco prezzo, sta di fatto scomparendo. Si nota una certa gourmetizzazione dello spazio, anche attraverso l'apertura di alcuni spazi di restaurazione pensati per utilizzatori transnazionali con elevato potere d'acquisto. E per concludere la visita alla Feira da Ladra non si può non passare per il Jardim Botta Machado, uno dei giardini romantici di Lisbona, da cui si può godere una splendida vista sulla città. Nel 2016 sul muro di supporto del giardino è stato collocato un murale in piastrelle dipinto a mano su disegno dell'artista André Saraiva. L'ampio murale propone una reinterpretazione della città di Lisbona, dove passato e presente, così come riferimenti ad altre città care all'autore, si mescolano sullo sfondo delle sfumature del bianco e del blu, rappresentative del cielo e del fiume Tago. E se l'episodio di oggi ti è piaciuto, mi raccomando non dimenticare di mettere un like e di condividerlo con qualcuno a cui potrebbe interessare. Alla prossima! Es decir, una palabra de cariño.